Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Oggi torniamo a parlare di applicazioni Sonoff, facciamo un tutorial molto richiesto. Ci sono periodi in cui vengono montati determinati dispositivi, in questo periodo tantissimi di voi mi stanno chiedendo varie applicazioni per il TX, la placca quella touch. Nello specifico tante volte mi hanno chiesto come montarla quando ci si trova a doverla sostituire in presenza di un interruttore accoppiato a un pulsante. Allora, viste le tante richieste, ho deciso di farne un bel tutorial come piace a noi. Ma prima di andare avanti col video, mi raccomando, iscrivetevi al canale, vi costa 2 secondi di tempo e mi fareste un grosso favore. Ora, bando alle ciance, vi farò vedere un'applicazione pratica sulla mia parete dimostrativa, quella che uso con le placche e con gli interruttori veri, per farvi capire meglio cosa realmente potreste trovare e come adattarsi alle varie situazioni. Chiaramente nel video non potrò illustrare qualsiasi situazione, ma come sempre nel caso mi contattate e cerchiamo di venirne a capo e trovare la quadra. Andiamo avanti col video. Bene, ora che ci troviamo sulla mia parete dimostrativa, vi faccio capire meglio qual è la situazione che andiamo a replicare. Dunque, qui abbiamo una parete con varie luci, vari punti di comando, dove ad esempio qui c'è un commutatore per comandare queste due applique, ma poi abbiamo questa applique comandata da un pulsante qui, e un pulsante qui, e anche un pulsante qui. Ok? In più, in questa 503 troviamo anche un semplice interruttore che accende delle altre luci. Prendiamo ora una placca Sonoff TX a due pulsanti a sferamento touch, e vediamo come fare ad integrarla in un impianto dove dobbiamo comandare sia un interruttore che una luce comandata da pulsante. Questo lo faremo su una 503, ma vedrete che poi continuerà a funzionare anche tutto il resto. Man mano che andremo avanti col video capirete meglio. Ovviamente non sto a scendere troppo nel dettaglio del TX perché l'avevamo già visto in un altro video che vi metto comunque nelle schede e vi lascio in descrizione, ma passerei direttamente alla fase del montaggio. Quindi prima cosa da fare è togliere corrente, apriamo la 503 e analizziamo una delle possibili situazioni che potremmo trovare a casa vostra. Molto bene, analizziamo un po' la 503 e cerchiamo di capire cosa ci troviamo. Dunque, qui abbiamo l'interruttore, quindi vedete due fili, in questo caso sono marroni, perché normalmente l'interruttore interrompe la fase che va verso la lampada. Potreste trovarli di altri colori, ricordo che le fasi possono essere marrone, nero o grigio, ma il concetto dovrebbe essere questo. Impianti dove viene interrotto il neutro per comandare un punto luce sono assolutamente scorretti. Poi troviamo qua di fianco un pulsante. In questo caso ci sono più fili. Che cosa sono questi fili? Abbiamo un bianco che è il famoso ritorno pulsante, quindi vuol dire che quando premo il pulsante da qui torna indietro verso il relè quello che c'è dall'altra parte del pulsante, ossia in questo caso un neutro. Quindi qua abbiamo una situazione di pulsante con neutro di ritorno che va a comandare un relè che può essere poi di vari tipi. Questa è la situazione che va secondo me per la maggiore, perché io vedo che 80 su 100 il comando del relè viene fatto col neutro, ma potrebbe anche succedere che venga fatto con la fase. Questo lo vediamo più avanti. Cosa abbiamo poi ancora nella scatola? Abbiamo un passaggio della terra, quindi vuol dire che queste luci gestite dall'interruttore passano direttamente da questa scatola, il che è una soluzione ottimale. Perché? Perché noi in questa scatola abbiamo comunque una fase diretta, un neutro diretto e l'uscita per la lampada dell'interruttore, quindi abbiamo tutto quello che ci serve per alimentare la placca TX. Quindi scolleghiamo tutto, andiamo ad alimentare la placca e vediamo come procedere. Ora, prima di staccare tutto sarebbe consigliabile segnare i cavi, ma se non avete ancora capito cosa fanno tutti questi cavi possiamo ripassarlo un attimo. Questo neutro che va su, vedete che va verso la parte superiore della scatola, è quello che va alla lampada, quindi è un neutro diretto che dobbiamo ripristinare. Poi abbiamo qua il filo bianco che ritornava dal pulsante che adesso non useremo, e poi abbiamo qua due fasi. In questo caso una va su, questa va su insieme al neutro, quindi è il ritorno della lampada, il filo che fa accendere la lampada, e questa che arriva da sotto è la fase diretta. Se non riesco a capire bene qual è la fase diretta e la fase di uscita, ci avvaliamo di un semplicissimo cercafase. Come funziona il cercafase? Il cercafase è fatto così: ha una parte con la punta metallica dove va a stabilire il contatto, ha una piccola lucetta interna e una parte superiore che bisogna toccare col dito. Si prende in questo modo
e si toccano i due fili di fase per capire dove arriva la fase e dove no. Ce ne accorgiamo da una piccola lucetta sul manico. Vedete che qui non c'è. Adesso se riuscite, vedete che si accende una lucetta nel palmo della mia mano? Vuol dire che questa è una fase diretta. Ovviamente per fare questa operazione bisogna ridare corrente, ma dovete essere sicuri che i fili non si tocchino e lavorare in sicurezza. Ora prendiamo la placca e andiamo avanti con i collegamenti. Dunque, sulla morsettiera abbiamo l'ingresso N-in, che sarebbe il neutro diretto, l'ingresso L-in, che sarebbe la fase diretta, ossia quella che abbiamo trovato con il cercafase che si illuminava, poi abbiamo l'uscita 1 e l'uscita 2, intese sempre come fasi. Colleghiamo sul primo morsetto i due neutri. Se dovete fare un ponticello tra due fili, mi raccomando assicurateli tra loro con un po' di nastro isolante o al limite con una fascetta, in modo che non si stacchino. Dopodiché mettiamo il neutro in N-in, inseriamo la fase diretta nel secondo morsetto L-in e la fase di uscita verso la lampada su L-out 1. Il filo bianco che in precedenza tornava dal pulsante non lo colleghiamo, lo isoliamo con un bel giro di nastro isolante o al limite anche con un cappuccio e lo lasciamo dentro la scatola. I collegamenti sono finiti. Voi dite ma manca il comando della lampada col pulsante. Non vi preoccupate, vi farò vedere che riusciremo a farla funzionare comunque. Possiamo rimontare la placca, serriamo le due viti, mi raccomando non troppo, e rimettiamo il coperchio di chiusura finale. Ricordiamoci di mettere il coperchio della morsettiera. Voilà, e rimontiamo la placca. Una volta data alimentazione, qui sotto ci sarà il LED vicino alla scritta Sono Off che lampeggia in modo di accoppiamento, ossia 2 lampeggi veloci e 1 lenti. Possiamo aggiungere il dispositivo nell'app WeLink. Quindi tasto più, accoppiamento rapido, aggiungi un dispositivo, rete da 2,4, solita password della rete wifi e andiamo avanti. Perfetto, dispositivo trovato, è già stato trovato anche dall'assistente di Amazon. Gli do un nome che può essere TX parete, lo metto in taverna, completato. Vedete che me lo trovo qua, la prima cosa che vado a fare è controllare se c'è un aggiornamento. È già l'ultima versione. Cosa dobbiamo controllare di particolare? Nulla, se non il solito stato d'accensione, che consiglio sempre di mettere ultimo stato. Impostazioni di inching in questo caso non ci interessa. Nascondi tutti gli on-off, io lo abilito. Nascondi tutti gli on-off è la voce che compare qua sotto, vedete che adesso non c'è. Se io la abilito me la trovo qua sotto, vedete, accendi tutto, spegni tutto. Io in questo caso è una funzione che non voglio, ma che potrebbe tornarvi utile in diverse situazioni. Questo è a vostro piacimento. L'interblocco è una funzione che permette di evitare che possano essere accesi entrambi i canali, in questo caso contemporaneamente, ma non fa il nostro caso. Quindi a livello di funzionamento abbiamo finito. Cosa abbiamo? Abbiamo il canale 1 e il canale 2. Tornando nelle impostazioni, vedete che se andiamo nel nome, oltre a TX parete possiamo nominare i canali. Io il canale 1 lo chiamo LED, perché sono queste barre a LED che avevo a destra, e il canale 2 lo chiamo Applic. Anche se non l'abbiamo collegata, ora vi farò vedere come implementarla. Facciamo ora una prova di funzionamento. Se dall'app accendo l'uscita 1 che si chiama LED, vedete che mi accende i miei LED. Ovviamente la stessa cosa posso farla anche dai comandi touch. Vedete che mi accende il LED. Il touch di sinistra ancora non accende nulla, sebbene risponda nell'app WeLink. Vediamo se invece gli altri pulsanti funzionano ancora. Vedete che funzionano correttamente. Ora, per implementare il funzionamento del secondo pulsante touch nell'impianto che rimane con i pulsanti tradizionali, dovete per forza riferirvi al video che vi lascio nella descrizione, che vi metto qua nelle schede, riguardo all'installazione di un Sonoff Mini con il relè 2601. Questa è una condizione praticamente necessaria, quindi oltre alla placca TX a 2 o 3 posti, dovete tener conto di dover fare anche l'adeguamento dell'impianto relè con l'inserimento di un Sonoff Mini. Detto questo, ora facciamo finta di aver installato il Sonoff Mini abbinato al relè Finder 2601 e vi faccio vedere come implementare il funzionamento della placca TX. Ok, ora questa applic è comandata dal pulsante classico e dal relè che sentite scattare, ma se andiamo a vedere nell'app, vedete che io mi ritrovo
un son off che si chiama applique, che è esattamente questo. Quindi io l'accendo dall'app e la stessa cosa la faccio da pulsante. Ok? Cosa dobbiamo fare? Dobbiamo semplicemente andare a creare una scena dove gli diciamo che quel comando della placca TX vada a lavorare in simbiosi insieme al mini che gestisce questa applique. Ok? Se non mi state seguendo, a fine video sgridatemi pure. Quindi dentro l'app WeLink vi faccio vedere dove dobbiamo andare. Nella home andiamo su scena, andiamo ad aggiungerne una se eventualmente ne avete già altre, col tasto più in alto a destra. Prima condizione, se questo avviene, dunque se dispositivo intelligente, il TX della parete, quello che abbiamo appena montato, dalla parte dell'applique va in on, salva, allora poi dispositivo intelligente applique, quindi quello che si chiama solo applique, va in on. Quindi se la placca TX della parete va in on, l'applique va in on e la salviamo. Diamo un nome, TX applique on, e la salviamo. Poi ne dobbiamo aggiungere un'altra che è quella che riguarda lo spegnimento. Quindi andiamo di nuovo su più, facciamo se dispositivo intelligente TX parete applique va in off, aggiungi dispositivo intelligente applique off, salva e salviamo. Diamo un nome, TX applique off. Ok? Che condizione abbiamo creato? Quella che se dal TX do il comando di on mi accende la luce e se dal TX do il comando di off mi spegne la luce. Quindi cosa succede? Che se io vado ad azionare la placca TX, vedete che mi accende l'applique, se io spengo la placca TX, vedete che mi spegne l'applique. Ma cosa succede? Manca ancora un passaggio. Se io accendo la luce tramite la placca, vedete che mi si accende anche nell'app, ma poi la spengo tramite il pulsante che comanda il mini, vedete che la luce si spegne ma l'uscita della placca rimane attiva. Quindi se io vado a ritoccare la placca non fa niente. Questa è una condizione sbagliata perché manca ancora un passaggio. Il passaggio che dobbiamo effettuare è creare ancora un'altra scena dove colleghiamo quello che fa il mini dell'applique all'uscita del TX. Ora vi faccio vedere come. Torniamo nella nostra home, andiamo ad aggiungere ancora un'altra scena. Quindi se dispositivo intelligente l'applique è on, allora la TX della parete lato applique deve essere on e la salviamo e la chiamiamo mini verso TX on, primo nome che mi è venuto in mente. Ne aggiungiamo un'altra dove diciamo che se dispositivo intelligente applique va in off, allora dispositivo intelligente TX parete applique off, salva. Quindi se l'applique va in off, TX parete va in off, la chiamiamo mini verso TX off e la salviamo. Quindi abbiamo creato 4 scene. La prima serve per dire al mini che deve accendere l'applique quando si accende la placca TX e viceversa. La seconda che deve dire alla placca TX di spegnersi quando si spegne il mini o viceversa. Queste sono le 4 scene che bisogna creare per automatizzare la gestione tra questi due dispositivi. Dopodiché, se voi tenete un comando classico a pulsante e mettete 3 di queste placche TX, potete fare la stessa cosa, ma dovete ricordarvi di creare la scena. In quel caso, se le placche TX devono fare la stessa cosa, potete creare una scena sia dalla placca verso il mini che da placca a placca. Quindi gli dite che quando la placca numero 1, l'uscita dell'applique in questo caso va in on, mi deve mettere in on anche l'uscita della placca numero 2. Potete gestirla come più vi piace, ma il risultato sarà lo stesso. Vediamo se funziona. TX che mi accende i miei LED sotto interruttore normali, TX che mi accende la mia applique. La accende e la spegne. Ma se è accesa e io la spengo da pulsante, cosa succede? Che si spegne. Questa è un'automazione che viene fatta via software dall'app EWeLink. Ovviamente non funziona se non c'è connessione dei dispositivi verso l'app EWeLink. Ricordatevi che anche in caso di mancanza della linea internet, se tenete l'opzione LAN attiva in tutti i dispositivi, se siete connessi sotto la stessa rete, loro continueranno a dialogare normalmente. Anche se è una condizione che non si presenta mai, continuerà comunque a funzionare. In tutto questo, come funziona il discorso dell'assistenza vocale? Lo vediamo subito. Entriamo nel mio caso nell'app dell'assistente di Amazon che mi ha già trovato nuovi dispositivi. Dunque, tra
tutti i dispositivi, vedete che troviamo l'applique, che sarebbe il Sonoff Mini, quindi come un normale Mini quando comandiamo una luce possiamo accenderlo e spegnerlo, quindi in questo caso il comando sarà accendi applique. Vedete che si accende, spegni applique. E voilà. Per quanto riguarda il TX che abbiamo appena montato, vedete che abbiamo TX parete, dove se io do il comando dalla voce principale mi accende tutto, quindi mi accende entrambe le uscite. Diversamente vedete che qui abbiamo due dispositivi separati che sono TX parete applique e TX parete LED. I comandi vocali quindi saranno accendi TX parete LED e mi accende solo quelli, accendi TX parete applique e mi accende quello. Viceversa posso dargli il comando di spegnimento totale, spegni TX parete, e lui spegne tutto. Ovviamente i nomi dipendono da come avete chiamato i dispositivi, ma potete tranquillamente creare delle routine con comandi particolari a vostro piacimento per fare le stesse identiche cose. Perfetto, un'altra condizione che potremmo trovare è una condizione di questo tipo. L'interruttore che comanda la lampada, quindi con una fase in uscita, e poi potremmo trovare la fase in ingresso, quella diretta, ponticellata col pulsante, per poi trovare un filo normalmente colorato che va via facendo da ritorno. In questo caso vuol dire che il relè non è comandato da un ritorno di un neutro, ma è comandato da un ritorno di una fase. Dunque questa condizione secondo me rappresenta un problema, perché semplicemente perché dovete portare nella scatola il neutro che manca per alimentare il TX, quindi tramite le tubazioni o comunque dalla presa sotto, insomma in base al contesto in cui vi trovate, bisognerà portare un filo neutro per alimentare il TX, questo è necessario. Poi molti di voi diranno, però così io posso dare un impulso in uscita dando all'uscita 2 un inching di 0,5 secondi, in modo che quando premo il pulsante touch del TX mi dà un impulso di 0,5 secondi, che è la stessa cosa che veniva fatta dal pulsante prima, e così non devo toccare l'impianto, non devo aggiungere un Sonoff Mini, vero? Ma se mi conoscete anche solo un po', e se non mi conoscete andate a guardarvi tutti i miei tutorial, non mi piace questa gestione dei comandi. Perché? Perché semplicemente nell'applicazione WeLink, ma anche nelle applicazioni tipo quella di Amazon, non avete mai il controllo di quella luce. Voi potete generare un impulso virtuale per accenderla, ma non sapete se è accesa o se è spenta. Inoltre, senza creare delle routine particolari, voi per accendere una determinata luce dovrete dare un comando vocale che sarà sempre accendi, perché tu gli dici accendi luce X, lui manda un impulso e l'accende, accendi luce X, mandi un impulso e la spegne. Non esiste un comando spegni, perché per lui quella luce anche quando è accesa è spenta. Insomma, è vero che poi si può ovviare con delle routine, ma a me questa condizione non piace, quindi è possibile farla? Sì. Ve la consiglio? No. Io quando dovete gestire una placca TX dove c'è delle luci non solo con interruttore, vi consiglio sempre di aggiungere un mini in appoggio e di creare una scena. Questo per quanto riguarda interruttore e pulsante. Molti mi diranno, ma se io ho un deviatore? Allora ragazzi, questa cosa dei deviatori è sempre un problema, perché è difficile spiegarvi come intervenire, è difficile cercare i fili, i passaggi, sono sempre condizioni particolari. Io vi dico solo che sto facendo dei cantieri super moderni con case in bioedilizia, tutte cose particolari, dove il costruttore quando si arriva a parlare dei comandi delle stanze mi dice qui mettiamo un deviatore, e io dico sempre ascolta, nel 2021 il deviatore non deve più esistere perché è una cosa veramente obsoleta. Assolutamente lo standard per me è il pulsante. Quello che vi consiglio con l'impianto deviatore è di individuare dove arriva il punto luce, mettere un mini e gestire tutto tramite delle scene, perché è la cosa più semplice a livello pratico, ma magari faremo un video anche su questo.
Bene, quindi abbiamo visto varie tipologie di situazioni che potremmo trovare e varie soluzioni, anche se ripeto, quella che consiglio sempre è quella di affiancare un mini a una placca TX o a più placche TX, perché in questo modo il punto luce potrete comandarlo da qualsiasi parte della vostra casa senza avere un collegamento fisico tra i due dispositivi. Secondo me è una soluzione che quando entrate nell'ottica delle scene diventa definitiva per moltissime applicazioni. Se il video vi è piaciuto, come sempre vi chiedo un bel like, ci vediamo in una diretta del giovedì sera o al prossimo video. Iscrivetevi, Ciao da Massi Dattoli!